Il caio, il cemento della casa, e lo cammino, e lo perdimento, e non lo trovo più, che cosa hai detto? Io perdimento, e lo trovo più, che cosa hai detto? Esprochimento di parlare al mento, e lo voglio più, all'ora di scarlamento, caldo e ceramento, e uno, o perdimento, senza piu, aspetta, boi...